Salve a tutti e benvenuti su AllpizTV, al forio tanto prima e poi viene pure tu su AllpizTV. Andiamo ad un'altra piccola cansocina dal titolo Utezzone. Vado, uno, due, tre. Quando ancora alla grande commuffo con scattoleia, è perché si è appicciata allora a terra e creia. Te ne vai, te ne vai, te ne vai, sì o no. Per noi la bellezza è tanta meravigliosa. Senza colore, come sempre, non è la stessa cosa. Te ne vai, te ne vai, te ne vai, sì o no. L'orecchio più aguto, svelto e sottile che in giro ci sia. E utelano tutte quante, ma in particolare invidia, paura e gelosia. Te ne vai, te ne vai, te ne vai, sì o no. Rassegnatevi, potete fare quello che volete. Ma non c'è niente che lo vince o tezzone o te arruste o te tinge. Te ne vai, te ne vai, te ne vai, sì o no. Quindi la voglia di ripassare, è come sempre, svelare. Non consiglio, io ti ammaro a capo su taglietta. Te ne vai, te ne vai, te ne vai, sì o no. E te ne vai, sì o no. Con questo vi saluto. Allpiz TV vi ha regalato un'altra piccola canzocina. Allpiz TV, all for you. Tanto prima o poi viene la burro di tu. Bueri giovani, stati fermati, quando mai? Cavallolo gigante per tutti quanti. Con questo ho finito e vi rimando alle prossime. Come sempre, allpiz TV, all for you. Tanto prima o poi viene la burro di tu. Arrivederci.